perché devo scappare sul tuo mano, i compagni ho uscire... Bravo, bravo! Ecco comprendo la porta, давайте più compagno! Bravo! – Philistro! – ...dentro! – Philistro! Gira col tuo distro, bravo! – Philistro! – Philistro! – Bravo, capame! – Philistro! – Bravo, vai! – Salta sulla cahetta! – Bravo! – Dentro, sotto destro! – Bravo! Un giro solo su quella palla ragazzi, un giro, un giro, un giro, un giro, un giro. Un giro solo su quella palla ragazzi, un giro. Un giro solo su quella palla ragazzi, un giro, un giro. Un giro, un giro.